Godetevi questo breve video sul vulcano Etna e con la mia cover. Il video inizia fra 35 secondi. Grazie. Ritrovi strano, forse voglia di volare, sempre inquinato di sta miseria, che tanti figli soffre ancora come a me. Buongiorno a tutti da Giovanni dall'Otto Idea. Oggi sto andando a fare questo video che è l'ultimo giorno dell'anno, il 31 di dicembre del 2020 e niente, sto andando a fare questo video per farvi vedere tutte le cose che ho coltivato in questi mesi di tutti i video, diciamo, che potete trovare sul mio canale e niente, qua ci sono seminati i piselli, qua ci sono seminate le fave. Ieri gli ho data una ricalzata con i sacchiatori che ho costruito io, sempre che potete trovare tutti i video sul mio canale. Così vi faccio oggi una panoramica di tutte le cose che ho qui io nell'otto, di tutti i video che ho caricato in quest'anno. Va bene, allora qua ci sono tutti le fave, là ci sono i piselli. Sto andando a fare questo video soprattutto che così va, è l'ultimo video che carico per quest'anno su YouTube, sul mio canale. Nel frattempo faccio anche qualche video che mi è stato richiesto uno mio iscritto, che poi ho seminato, ho messo a dimora le piantine di alloro per fare una siepe, mi sembra qualche 9 mesi, 10 mesi fa, non me lo ricordo di preciso. Ad ogni modo qua c'è il risultato, perché ancora le piantine sono piccoline, siccome essendo che sono messe già a dimora in piena terra, perciò tendono un pochettino più tardi a crescere, perché si debbono stendere le radici. Non è come un vaso che le radici girano attorno al vaso e la pianta poi base come stende le radici cresce. Però visto che qua ci troviamo in piena terra, perciò ci vuole un pochettino più tempo per crescere, però di crescere crescono. Questi qua sono i risultati. Perciò se volete fare una siepe ovviamente ci vuole un pochettino di tempo, vedete fino là sono piccolini così, ci vuole un pochettino di tempo, però crescono. Io non ci vogliono 5-6 anni per crescere all'incirca un metro qualche cosa, ci vuole un pochettino di tempo. Vi faccio vedere questo video lo sto facendo soprattutto per un mio iscritto che mi aveva chiesto diverse volte di fare un video sulle piantine di alloro, e poi quando sarà il momento, poi quando crescono di più poi lo faccio. Per ora sto facendo un riassunto, diciamo. Insomma, le piantine sono qua, che è cresciuta un pochettino di più, che è cresciuto un pochettino di meno. Ovviamente ci vuole un pochettino di tempo. Va bene, allora ora giriamo un pochettino per l'otto. Detto questo, che ho fatto vedere, questo è un albero di arancio tarocco gallo, e un albero di olivo, uno di limone, qua c'è un albero altro di olivo, si è buttato un pochettino di vento. Ovviamente qui ci troviamo sempre a casa mia, a Petara, provincia di Catania, Sicilia. Un albero di limone, questo qua c'è sempre tutto l'alio che sta crescendo, l'alio è di qua, tutta questa iola fino a là, fino a lì sotto. Questo è
una margotta di cedro che avevo fatto quando abitavo a Catania, sempre che potete trovare il video sul mio canale. Ovviamente ancora un cedro non l'ha fatto, perché la pianta sta crescendo ovviamente. C'è una di qua e una di là, ora poi ci andiamo. Il melograno, sempre che ho fatto i video sul mio canale su come seminare il melograno. Queste sono due aiole sempre rialzate che ho seminato le fragole. Qua ci sono le fragole. Ovviamente questa qua è l'erba che cresce della paglia destallatico che ho preso da questo amico mio. Ovviamente ci sono la fava quella piccolina, sempre che utilizzano per uso per gli animali per mangiare, foraggio, insomma tutte queste cose che coltivano. E qua ci sono seminate le fave e le fragole. Nel frattempo cresce qualche fava, queste qua piccoline, poi secca e resta qui, si fa dei concimi alle fragole, all'impianto dei fragole che ho fatto, sempre che potete trovare i video sul mio canale. Queste sono le fragole che stanno crescendo, una qua, una a centro. Va bene, allora questa qua è una bro di susino, quello è di mele. Quindi allora qua ho fatto vedere un pochettino tutto. Questo è una bro di cachi, di loti, diciamo, loti normali. Questo è un albero di limone 4 stagioni che ho fatto una maggotta la maggotta di agrume fuori periodo, diciamo, che sembra che potete trovare i video sul mio canale. Quindi poi ci sono tutte le rose, l'ortensia, questo è un albero di ciliegio, questo è un albero di pere abate, ho lavato i polloni radicali. Io ho fatto anche un video. Insomma, guardate sul mio canale, troverete diversi video che ho di tutte le cose che sto inquadrando ora. Qua c'è la cipolla seminale, quella cipolla germogliata, sempre che potete trovare i video sul mio canale. Qua ci sono i broccoli, i cavolfiori che stanno crescendo, il sedano, sempre che potete trovare i video sul mio canale. Qui c'ho il compost che si sta facendo, qua c'è la raccolta dell'acqua, di là c'è il tubo con la canaletta, riempie qua i tubi e qua sono tutti pieni. L'acqua è una cosa fondamentale per l'orto, chi la può conservare è tutto un bene, perché qua ovviamente l'acqua costa cara, diciamo, se uno si mette a annaffiare ci arriva un sacco di soldi per pagare. Ad ogni modo, qua ci sono i broccoli, i cavolfiori, qualche cavolfiore sta crescendo ora, c'è qualche cavolfiore che sta crescendo, vi faccio vedere. Questo cavolfiore bianco, poi ovviamente diventa violetto. Questo è il violetto di Sicilia, catanese, quello è cremoso calabrese, questo qua non cresce, questo è pronto quasi per prenderlo, anche questo qua. Ovviamente sono tutte cose senza pesticidi, senza niente, destallatico, senza buttarci niente, né fertilizzanti, né cose, né niente. Queste sono le maggotte che ho fatto quest'anno, le ho messi qua perché ancora ci devo cercare un posto, sempre che potete trovare video sul mio canale, le maggotte, quelle che ho fatto anche della signora Paola. E niente, questa qua è una maggotta che sembra che ho fatto sempre quest'anno e l'ho messa qui a dimora, e invece quello ci devo cercare poi qualche posto. Qualcuno l'ho messo nel vaso, ora vi faccio vedere. Questa è una maggotta che c'ha i limoni. Le maggotte una volta che sono fatti
e già c'hanno l'apparato radicale, non c'è bisogno che di mettere di un vaso. Sì, si possono mettere di un vaso, però se noi già abbiamo un posto nell'otto, nel frutteto dove mettere la pianta, la possiamo mettere direttamente. Ovviamente ci dobbiamo mettere un tutore perché ancora si deve formare l'apparato radicale in modo che il vento non la strappi. Mettiamo un tutore per tenere la pianta e poi dopo 1 anno, 2 anni lo togliamo e già la pianta si sta cominciando a fare le radici. Poi ognuno può fare quello che può, la può mettere anche di un vaso, non lo so, fate voi. Io l'ho messo a cosa, vedete che bello, ci sono i limoni, va bene. E niente, ora vi faccio vedere nel frattempo, qua c'è tutto il vitigno che ho fatto, sempre che potete trovare i video sul mio canale. Io sempre mi limito per ora a fare la potatura, ha fatto qualche grappolino di uva piccolino, ma niente di particolare. Il vitigno casalingo che ho fatto, non me lo ricordo in che anno l'ho fatto, forse l'anno scorso, di preciso non lo so. Va bene, questo è sempre tutto il vitigno che ho impiantato. E niente, questo è il mio giardino. Qua ci sono sempre le piantine di alloro che ho fatto sempre come di là, di alloro di qua. Ovviamente stanno crescendo, quando sono piccoline fino a là, ci sto buttando la pacciamatura di sopra con il stallatico. E niente, questo qua sembra una maggotta che ho fatto quest'anno e l'ho messo in questo vaso grande. Questo l'ho fatto là, della mia vicina, quella accanto a me, no, non la signora Paola, della signora Scolastica, sempre che potete trovare i video sul mio canale. E questa è una maggotta sempre di cedro che ho fatto quando abitavo a Catania, che potete trovare sempre i video sul mio canale. Fino ad ora un cedro non l'ho fatto, ci ho messo questa pedana che c'è stato qui, purtroppo c'è stato vento forte che la pianta un pochettino si muoveva e ho messo un tutore di ferro lì con la pedana un pochettino appoggiata in modo che il vento non la muoveva per il vento. Va bene, ora nel frattempo qui c'è questo è il nocciolo che ho preso di una persona qui vicino, ho preso i polloni l'anno scorso e stanno crescendo. Questo è una pianta di bambù, questo è il pollone di ciliegio che io ho prelevato, sempre il ciliegio che ho qua io, sempre che potete trovare i video sul mio canale. Ora stanno, non lo so che cosa fa, ora poi vediamo. Va bene, questo è sempre il nocciolo che sta crescendo. Queste sono la pianta di mela che ho fatto da seme che potete trovare il video sul mio canale. E niente, qua ci sono le rose. Ora seriamo lì sopra e concludiamo il video. Il melograno che ho fatto la talea di melograno, sempre che potete trovare il video sul mio canale. Sono diversi video a fioriture, insomma ha fatto solamente per ora solamente fioriture, l'ho messo qua. Ovviamente ora è il riposo vegetativo, sono cadute tutte le foglie e niente. Qua ci sono i ciliegi. Queste sono le zucche, queste qua a zucchina serpente, l'ho messa qua per la semina a seccare, sempre che potete trovare i video sul mio canale. Insomma qualsiasi cosa che state vedendo voi, io la maggior parte ho fatto un video. E ora concludo il video che vi faccio vedere il mio pollaio, le galline che si sono ambientate con quelle vecchie, vi sto mettono al sole ovviamente e niente. Queste sono le galline vecchie e queste sono quelle giovani. Per ora uova ne stanno facendo di meno,
uno, due di tutte queste galline che vedete qua, ma mi accontento di meglio di niente. Ovviamente c'è freddo, le galline quando c'è freddo purtroppo uova non ne fanno. Va bene, va bene, allora io concludo il video. Vi ho fatto vedere, anzi vi devo fare vedere un'altra cosa che è importante. Nel frattempo qua ci sono dei fighi d'India seminati, e se qui a impianto. Nel frattempo vi faccio vedere la cellettina, purtroppo non si vede bene. Un pochettino di vento, è piena di neve. Sempre qua ho fatto il video sulla lava, che potete trovare sempre i video sul mio canale. Insomma, si vede un pochettino di neve, là, qui sotto, qua dove c'è il dito qua, che si vede un pochettino di neve. Stamattina perché c'è la nuvola, diciamo, che non si vede bene. Stamattina si vedeva magnificamente, era piena di neve. Insomma, si può vedere anche ora che è piena di neve. Va bene, allora io concludo il video. Spero che questo video vi sia piaciuto. Ho fatto una panoramica di tutte le cose che ho qui nell'otto, che a maggior parte ho fatto dei video, sempre che potete trovare sul mio canale. Io con questo video vi faccio gli auguri di un buon anno, pieno di salute, e speriamo che tutte queste cose, con questa epidemia che c'è, questo coronavirus, si sistema tutto e ritorniamo come eravamo una volta. Io spero che no, che cosa posso augurare? Auguro tutti i bene di questo mondo, alle persone anche cattive, alle persone anche buone. Un saluto a tutti da Giovanni, dall'8D, un abbraccio e tanti auguri di un buon anno. Ciao, al prossimo video. Ciao, ciao.